Oh porca miseria, scappa porca miseria che cavolo ha questa cosa, che cavolo, che cavolo è questa cosa Eh ma bella faccia dove mi hai portato sono stanco voglio riposarmi uffa Eh guarda Che cavolo Vedi ti dicevo che c'era una casa Ti ho capito ma non ti credevo ma non è possibile Ma è bellissima La vedi non è un'allucinazione È tipo un hotel Ma che bella È bellissima È bellissima Senti visto che notte andiamo a riposarci dentro Ah io sono stanco vado a riposarmi dentro ho proprio avuto una bella idea Aspetta aspetta non è tua suona il campanello almeno potrebbe essere di una signora Ma mamma figurati Ma no ma secondo me è un hotel tipo C'è qualcuno Permesso È per Messico Oh che cosa Horror House Eh no ok me ne torno a casa No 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 Non la faccio Non si apre la porta Come non si apre la porta Non si apre la porta Come non si apre la porta ma stiamo scherzando Fateci uscire porca miseria Aiuto Aspetta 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 abbiamo un obiettivo Dobbiamo trovare Chiamala polizia No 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 dobbiamo trovare l'orsetto nell'attico Chiamala polizia Chiamala polizia Chiamala polizia Aspetta l'orsetto nell'attico Ma io Aspetta aspetta non lasciarmi solo Non lasciarmi solo Per la faccia Penso di aver visto qualcosa Che cosa Vai dritto Che cosa hai visto Cos'è Sento dei rumori Senti È tipo una scopa Che Viene da di qua Io ho paura Ve la faccia Che cos'è No niente Era un ragno Un ragno Allora abbiamo un obiettivo Dobbiamo trovare l'orsetto di peluche Nell'attico Ok L'attico è di sotto forse Beh no è di sopra Dove pensi che sia l'attico Ma scusa Ma perché dobbiamo trovare Un orsetto di peluche Scusa Ma non importa Tu fa quello che ti dice Lo troviamo Vieni vieni È di sopra l'attico L'attico di sopra Ok Ma senti sto rumore Aspetta Ma che cavolo è Ma che chiudi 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 Ascondi Trova Tornando Ascondi Vieni qui Porca miseria Chiudi con la porta Chiudi la porta Che cavolo è Ma c'è una finestra Ci possono vedere Come una finestra Bella faccia Credo che questa casa Sia infestata Ma da chi Non lo so Da una nonna bisbetica Forse Ma che ne so Ma da chi Si sta avvicinando Io esco Signora Non è divertente No bella faccia Non fare il cordilone Ma che cavolo è questa musica Non lo so La sento anch'io Salve Allora io salgo qua E Ecco Ecco Salve No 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 Non mi lasciare da solo Kendall Oh ora sei solo No No Ho paura Sento dei passi Forse è la nonna Che ha bisogno d'aiuto Entra nel quadro Entra nel quadro Ecco Bravo Perfetto L'ho rotto Lo ripaghiamo dopo Vieni qui Vieni un attimo Dove La musica Oh mamma mia Sta diventando sempre più forte Bella faccia Oh porca miseria Scappa Porca miseria Che cavolo è questa cosa Che cavolo è questa cosa Corri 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 Oh mio dio Ma è questo l'attico Sì dobbiamo trovare l'orsetto Dov'è Muoviti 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 C'è un mostro infernale Che ci sta dando la cazza Dobbiamo subito trovare Dobbiamo subito trovare Questo orsetto Porca miseria Guarda Oh porca miseria Senti Sta orrando La sento Vieni vieni Qua c'è qualcosa No È vuoto Arriva È lì sotto È qui si sta guardando Mi ha visto Non salire Non salire le scale No non ce la sa Non ce la saprà Non ce la saprà È qua sotto Ok dobbiamo trovare un'arma Dove sei Dobbiamo trovare un'arma Dobbiamo trovare un'arma Sono qui Sono qui Ho troppa paura Come facciamo a trovare un'arma Dov'è Allora È lì sotto Allora qualcuno si deve sacrificare E quel qualcuno non sono io Ok Vado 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 Vai prendila prendila Non c'è nulla Non c'è nulla Come non c'è nulla Ok uso la via Che abbiamo visto prima No Sono andato nelle fogne Sono andato nelle fogne Vieni vieni Andiamo via Cavolo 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 Ok Ma c'è un'altra Qui c'è un'altra Qui c'è un'altra È una strega È una strega Si te la trasporta Oh mio dio Dobbiamo trovare un'arma Fammi entrare Ok La faccia Forse l'abbiamo seminato Oh guarda che tavolata Forse l'abbiamo seminato Allora Mettitela all'altro lato che mangiamo Cerco in cucina Non c'è tempo Come qui Dove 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 sta lì È passata da là Ma dove Da là Hai le allucinazioni Ma non c'è nulla qua Vieni sali con me Sali con me Torniamo al secondo piano Torniamo al secondo piano Ok Per forza Allora l'arma Dobbiamo trovare quest'arma maledetta Ma che succede se ci prende Ma io provo a scappare Spingi Prova a andargli addosso No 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 Vieni qua Dobbiamo trovare questa cavolo di arma No io non gli vado addosso Ma sei scemo Prova a andargli addosso No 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 È qua Lo sento No non è qua Non è qua Ok c'è un'altra cassa Cerca in tutte le casse Questa maledetta arma Qua è chiuso Dobbiamo andare di nuovo in soffitta Bella faccia Di nuovo in soffitta Sì No ma non c'era nulla Allora qua Uh guarda che bello Qua? Vediamo qua non c'è nulla C'è un armadio su cui nascondersi Un armadio Oh cavolo anzi No Vagli contro Vagli contro Tu sei Kendall Dai ce la puoi fare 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 Kendall Oh porca miseria Non ce la puoi fare Addio Addio Corri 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 Ho ucciso il mio amico Quel maledetto Dove sei? Sei ancora vivo? T'ha preso? Kendall? Kendall? Oh mamma Oh mamma mia Oh mamma mia Torni in soffitta Kendall Non mi Non mi fare questi scherzi Dimmi che sei ancora vivo Ok ragazzi Kendall è andato Sono solo io Kendall è andato Sono solo io Devo trovare quest'arma Oh qua sotto forse Sì Sì Ci sono Ci sono Ci sono Non ci sono No Non ci sono Oh porca miseria No maledetto No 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 Ce l'ho alle spalle Devo vendicare il mio amico Devo vendicare Kendall Porca miseria Allora sono entrato in bagno Questa maledetta arma Dov'è questa maledetta arma? Non la trovo ragazzi Non la trovo Sono rimasto da solo Ha ucciso il mio amico Questo maledetto mostro Basta Gli vado Gli vado addosso Fra poco eh Gli vado addosso Oh porca miseria No No lasciami stare No No lasciami stare Ti frego No Vattene via Vattene via Vattene via Oh porca miseria No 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 Ecco Perfetto Oh ma che cavolo Kendall Kendall Sono dietro di te Oh Sono dietro di te Fermati Fermati Sono qui Oh Ehi Sono io Sono bella faccia Stai tranquillo Ma Sei tornato dal mondo dei morti Sono rimasto qua un'ora al buio Non capivo dove mi trovavo Ho paura Stai tranquillo Adesso dobbiamo trovare Questo generatore Per uscire da questo posto infernale Ok ti seguo eh Ci sono le fogne Che puzza L'hai smollata Vabbè vabbè C'è stato tu forse Oh di qua Di qua Di qua Trovato? Non lo so Ci sono delle scale però E questo cos'è? Cos'è? C'è la leva? Ah Oh No è qui dietro Porca miseria No no Un'altra volta Un'altra volta No Dove? Hai schicciato la leva Eh un attimo Porca Cavolo Un cuore mi è rimasto Un cuore Non si può Schiazzate L'ho schiazzate L'ho schiazzate L'ho schiazzate Non funziona Ok adesso devo tornare Alla cucina Alla cucina E dietro di me Questo mostro infernale Non ti farei prendere Non ti farei prendere Non riesco a uscire Ma come no Dov'è? Dov'è? Non mi vede Sono invisibile Sono invisibile Non mi vede Ok L'ho seminato L'ho seminato Kendall Ehi Kendall Ecco è sparito Un'altra volta Porca miseria E io sono rimasto Da solo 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 Come un topolino In gabbia Sono proprio in gabbia Da dov'è che si passa Qui porca miseria Devo tornare su Ok il mostro è scomparso Devo tornare alla cucina Ok eccoci La cucina La cucina era di qua Grazie comunque Kendall C'è molto d'aiuto Di qua? No Ci dovrebbe essere qualcosa qui Ecco la leva della cucina Andata Ok Ma che cavolo è? Si è acceso una radio? Devo spegnere la radio Porca miseria Certo che Kendall potresti tornare ad aiutarmi Dov'è questa stanza sano? Una stanza blu Stanza blu Sarà la stanza dei giochi Forse di qua? E di qua sicuramente No Oh cavolo è qui Quel mostro infernale L'ho sentito Oh porca miseria No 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 mostro No Oh porca miseria Dove cavolo è sta radio? E' qui E' qui Sono morto un'altra volta Oh E' qui E' qui Spacca questa porta Io non ho Cavolo è dietro di me È dietro di me È dietro di me È dietro di me Andiamo a se ne via Andiamo a se ne via Da questo posto Oh Ecco Abbiamo perso Questo è un incubo Siamo morti Siamo morti Fateci uscire ragazzi Aiuto Aiuto Aiutateci Ci vediamo domani Speriamo di essere vivi Almeno domani Ciao Ciao